C'entro anch'io, c'entro anch'io. Bentrovati amici e amiche a Centro Anch'io. Amore duraturo e passione effimera. No, non è una poesia, è un dipinto di Francesco Paglia, contenuto nella Pinacoteca Tosio Martinengo. Francesco Paglia dipinge 4 figure allegoriche di dame, prototipi di bellezza femminile lussuosamente abbigliati. La passione effimera, col suo aspetto di giovinetta, porge dei fiori destinati ad appassire insieme alla loro bellezza, mentre l'amore duraturo si pone mano al petto in segno di dedizione. Il confronto tra i due dipinti suggerisce la duplice valenza che il tempo apporta ai sentimenti umani. Vi capita di bere tanta acqua quando si ha sete in un pomeriggio estivo? Beh, attenzione, perché l'acqua la fa cantare rana in panza. Nicola, l'acqua la fa cantare rana in panza. L'acqua fa cantare le rane in pancia. Hai sentito? No, questo no, non l'ho mai sentito. Che significa secondo te? Letteralmente l'acqua fa cantare le rane in pancia. Non è che può essere un alibi per chi Ah, non vuole bere l'acqua. esatto, e alza un po' il buon gustaio comunque. Tu bevi il vino? Sì, Però con moderazione. quando riesco con moderazione, non garantisco di riuscirci sempre. Anna cara, l'acqua la fa cantare rana in panza, l'hai mai sentito? Sì, certo. Che significato è? Sai tradurlo? Sì. Che bisogna bere tanto. Sì? Certo, fa bene l'acqua. Anche il vino. Non tanto come l'acqua. No. Se bevi troppo però ti cantano le rane in pancia. Certo. Sempre, Sempre. sempre. Van giù, Chi? le rane, Dove? in pancia. Lasciamole giù. Certo. La signora Roberta, lei come se la cava col dialetto, signora? Ma io la mamma milanese, il papà romano, vedete da che parte del Po volete mettermi? E vabbè, vediamo un po', però insomma sta a Brescia da tanti anni. Da sempre, sì. Sono nata Qualcosa- qui. Sì, qualcosa sì, sentite. lo capisco, ma anche se non lo parlo. L'acqua la fa cantare le rane in panza. È vero o no questo? Sì, se si beve troppo, di sicuro. Sì, Bene bere va soprattutto. bene bere, dicono. Sì, dipende da cosa si beve. Sì, senza dubbio. Al massimo acqua frizzante. Sì, ecco. È giusto o non è giusto? Hai capito il marchetto post festicciola come ancora ti Non ragiona? è giusto! Alessio, l'acqua la fa cantare le rane in pancia. La capisci? Sai tradurla? Sì, che se bevi troppo stai male, insomma. Ecco. Però non l'acqua, non l'acqua. Ecco, esatto, sì, il vino, l'acqua rossa. Meglio avere qualche rana in più in pancia ma bere l'acqua piuttosto che qualche rana in meno ma bere il vino, insomma. Esatto, esatto, si può vedere anche in questo senso. Bene, grazie. Grazie, ciao. L'acqua la fa cantare le rane in panza. Chi di voi può aver sperimentato questo proverbio, vero o falso? Questo è quello con cui abbiamo giocato oggi. Grazie per essere stati con noi. Parola ai nostri fanciulli e fanciulle. Alla prossima, ciao. Ciao Gabriele, ti piace il pomegranate? Che cos'è il pomegranate? Il melograno. Bravissimo, il pomegranate è proprio la melagrana. No, non mi piace. C'entro anch'io.